Questa qua è la parte 5. Mettiamo tutto dentro alla borsa. Iniziamo, allora. Allora, vamos a guardare questo qua. Tirare qualcosa dentro questo. Vediamo se questo c'entra. Sì, c'entra, quindi poi mettiamo però dopo. Poi mettiamo la mano. Poi mettiamo la mia fascia. Proprio, non lo so. Questa qua la mettiamo qua dentro. Vabbè, poi abbiamo la giorgia. Poi mettiamo questa qua dentro. Mi stavo dimenticando di questa. Mettiamo qua dentro. Ci mettiamo anche le vacanze. Ho andato a prendere il mio zaino di scuola. E poi dentro ho messo le vacanze. Poi metto le vacanze. Ho le zaino. Allora. Ok, raga, ho fatto tutto. Ci mettiamo un paio di calze, casomai fa caldo, perché vuoi andare a fare qualcosa. Ci mettiamo un paio di calze. No, io non metto mai. Allora, domani vado, la penna. Ci sta la penna qua? Ci sta? Sì. Sicura? Sicura. Perché sto facendo il video, ci sta? No, guarda, ci sta. Raga, ci sta, facciamo vedere il mongolo. Buono. No, ce la faccio. Ci mettiamo questa, poi fai parte 6. Parte 6.